La vigilanza e sostegno della bella ebrea, di cui siamo orgogliosi figli e fieri servi, e quindi ordiniamo, a far data da oggi e per tutta la durata del nostro carnevale, fino alla fine, ovvero sia il martedì seguente, ai cittadini e forestieri, la tradizionale calzata del rosso berretto frigio. Classico copricapo si impitano un emblema di libertà, così come di rinnovamento e di progresso. Al brillante Stato Maggiore, il compito di sovraintendere al rispetto della presente disposizione. I trasgressori costituiranno bersaglio di fermo e rigoroso getto di arance. Neminni Parcetur. Evviva il generale! Evviva il generale! Evviva il generale! Evviva il generale! Evviva! Evviva il generale! Il generale!